Mancanza di sonno uguale instabilità emotiva. Pensa che secondo un prof di Harvard la prima guerra del golf iniziò per mancanza di sonno e quindi lucidità dei leader degli Stati Uniti. Dormire poco abbassa i livelli di testosterone del 10-15%. La sonnolenza causa un incidente stradale su 5. Non dormire quanto serve scatena tempeste a livello metabolico e proteico, obesità, diabete, fiumi di cortisolo, i vaccini. Chi dorme poco sono efficaci la metà. Chi dorme poco è meno attraente. Da uno studio su 700 persone, dormire giusto non solo consolida la tua memoria, ma ti rende più intelligente. Nemici? L'alcol che disturba la fase di sonno profondo, la caffeina che rimane nel sistema più di 10 ore e le luci blu che ritardano di un'ora e mezza il rilascio di melatonina. A parte qualche eccezione, gli esseri umani servono 7 ore di sonno a notte. E visto che siamo l'unica specie del pianeta che si priva deliberatamente del proprio sonno, non abbiamo un sistema di crediti come per il grasso. Il sonno non si recupera, quindi dormi forte, proteggi il tuo sonno e se devi investi su un buon materasso. E questo è un minuto di sonno.